Sì, dici, a me ne voglio irri a camminare. E io ti hai orinto che le cani già sono da muovere. Non ne posso più, è meglio muovere che fare questa vita di cani. Di cani, ah, di cani. Sì, sì, da sai che te lo dico, non essere capricciosa, ma io non sono guai che la palla. Maledita, dai giornata che mi venissi per davanti. Maledita, giù mi hanno toccato incontravi. Cardone, porco, io te nobilezzai scusandoti. E io che la mia cardone, io te levo la fame della bocca. Ora va, io voglio fare tutto questo che mi fa le piate. No, io tutto dritto. Tutto dritto? Ma finalmente mi sapessi a dire che ho un marito di tutti noi. Un marito? Va bene, un marito, sei tu. Sì, mi vedi sta carità. Il marito lo fu la prima notte di matrimonio, ma poi l'indomani mattina ti sussiste tu prima di mia, ti mettissimi a capoci e me la stai stata a fare. Ma da oggi in poi, con la mia autorità di marito, te dico, desidera di spogliati perché tu stamattina non ne hai. Io te dico che non mi spoglio e ne so. Sì, da non mi mettere chi fa demora, ma in no, ti pigio un beato marruggio, a chi da che non vuoi, te la canto. E ha visto il coraggio di bastionare una pimmina. Chissà, per esempio, non è cavalleria. Saranno bersagliari, ma io la faccio finire a tu a sola. E io per fare da vedere che non mi scanto, non me ne vai io, no, a spogliare. E me ne vai a camminare, c'era sto solo qua. Uè, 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 sai che ti dico? Che io sono stanco di fare la figura di ronuncio con te. Noi insieme non potremmo stare più. Ora ti vanno e non ti prendiamo più. Mi vanno? E come vanno? Ti metto l'acqua e poi ti voglio accattare da casa. Va, va, sì, non mi farei ridere. O va, vanno e ora lo faccio finire. Mi vanno a me muciare per cinque lire. Cinque lire, cinque lire, avuti. Quattro lire, quattro lire, avuti. Cinque lire, due lire. Una lira, un capuliano della lira. Quattro dieci soite, quattro dieci soite. E calo, la viva. Capure, capure. Mensalire. Voi vai, per mensalire va a picchierino. Date una mensalire. Chi tu sapete che a me muggieri che ostare mensalire non poteva dire? Ecco qua. Oh, picchiatevi a me muggieri e ricreatemi tutto come mai ricreato io. E tu mi vinnesti per mensalire. E bravo nobio. Io me ne vaio, ma se ne pensi. Quando passare a cercare la terza ti voglio. Te saluto. Donna Cecilia. Va, amo nenne, che ho l'appartenità mia. Amo nenne, amo nenne. Bisì, bisì, bisì. Bisì, bisì. E che vieni a me muggieri che non vanno a giocare di più. E io come faccio senza muggieri? E io andò lì e tu tu lo tu non mi ti posso vire. Io mi moro in fritto. Uè, oh. Datevi la volta a me muggieri che non vanno a giocare di più. E che tu non mi sienti a me muggieri. Uuuuuh. Vieni a capi, chiatevi la volta a faccia muggieri che la vanno a giocare. E perché? E perché per me ho fatto la forza con la raggia che aveva convinto a ascoltare con me. Mi metto delle moture di pugna, capoci, mozzicona, mi c'ho una volta a facci e mi voglio diventare come la ciumoli di ascoltare. E dai mille un'altra volta, tanto per tanto io me ne avevo pentato. E date una mensalita. Cinque soldi, ti consiglio. E perché cinque soldi? E perché ora è una muggieri che non so le seconda mano. E date una cinque soldi, meglio perdere che a scapeggio. Bene, come muggieri da me, facciamo pace. Dora un po' e ti lascio libera di fare tutto quello che vuoi. E per non dare le suggestioni, niente la mattina e mi ricordi la fila quando è ora di me accoltare. Bene, come? Bene, come?